ritrovarsi, così, senza più motivi per restare. La testa freme e il cuore urla di andar via. Dove? Qualsiasi altrove può bastare. Senti un'attrazione, ma non è un desiderio, non è passione, nemmeno amore. È semplicemente un sogno da seguire, una visione sfocata dove sembrano ricomporsi frammenti di storie. Obbedire quel sogno ti rende felice, ma è solo un momento, un passaggio. Poi il sogno si trasformerà in altro, mentre noi saremo altri da un'altra parte.
more showers possible. Some fog developing overnight. Low 9 showers possible. Tomorrow we could see a thunderstorm. Late in the afternoon, warming up to 7:25. Fuck me dead. I'm gonna fucking lose my license. Too many tickets. Give me a fucking break, buddy. There's big lakes like over there and over there, and like the city where you picture is like around the, so you have a Soyuz, and it's where like all the season begins. At the beginning of the summer, and like so the cherries are already here, and after they're already here, and after they're already here, and then you go up north and you follow the season. And there you have that big festival, Shambhala. Trovi i luoghi sconfinati, li attraversi, ti colpisce la loro indifferenza e arriva la paura. Paura di non venirne fuori, che il sogno sia ormai inscindibile dalla vita reale. Presto i confini si dissolvono. Stare giù, lontano, in esilio. Questo desideravi. E cosa c'è sopra? Da lì sembra tutta una proiezione del sotto. Chi sei? Che ci fai lì? Dici che stai provando ad essere ancora te stesso, finalmente te stesso, a riscoprirti calpestando le orme degli altri. Esula del tutto, né qui né lì, né felice né triste. Esula dal tempo per avere volontariamente scelto altri spazi. Lou, Lou.
Cosa stavi cercando se quei luoghi ti sbattevano in faccia la tua estraneità? Il possibile racconto di un appuntamento mancato. Perché desiderare chi non ti può accettare? In natura si sa, essere accolti è un privilegio. I realized that it isn't true. I touched the soft velvet hand and it eases the pain. Life is no more, but we're together. Even in death, she's my lover, it's over. Energia nei racconti che incroci, ti cadono dal cielo, tra le braccia. È la musica dell'esilio. Quei luoghi non ti chiedono chi sei, da dove vieni, cosa vuoi. Non ti giudicano. All'improvviso torna il silenzio. Solo, infinitamente solo. In cima al mondo ho sprofondato in grotta su una branda. La percezione è alterata, violenta. Fiorano i demoni. Stai ripensando a casa tua. Te la fai sotto. Vuoi tornare? Comincia il vortice delle domande. Che staranno facendo adesso? Come avrai i capelli oggi? Saranno già tornate le rondini.
it's in the back of the net. They answer immediately. Like my friends, he's gonna claim that 17 feet is on the bedrock. After 10 feet, he started finding gold. And then me, I'm 45 feet now and I didn't find gold because there was a shaft. Forte boato e poi si è mosso tutto. Ti giuro che non me lo sono sognato. No, no, questo è impossibile. Perché i sogni non muovono. I sogni non muovono le brande. No, i sogni non muovono le brande. Questo letto di fango hai lasciato chi ti ama. È tutta qua la ricompensa per aver sospeso gli affetti, gli amici, la quiete. La ricerca naufraga. Risultati deludenti. Prevedi un disastro, un buco nell'acqua. Ti scopri vulnerabile.
Stai già raschiando il fondo del barile quando ti imbatti in uno sguardo per strada, in un passaggio inaspettato. Immagini così le visioni degli sciamani, la trance degli invasati, il dialogo coi morti e delle montagne e dei ghiacci. Un'estasi che non saprai mai spiegare. Per questo, ogni volta che torni, stai giorni e giorni in silenzio, inebetito. Come raccontare lo stillicidio della tua grotta, la musica dell'immenso Yukon e le frasi lasciate a metà davanti ad una porta ormai chiusa. L'esperienza nuda fa a pugni col desiderio di narrarla. L'affanno è però alle spalle. È ora di tornare. Non hai avuto paura. Piuttosto, un altro brivido. Sembra più chiaro. Anche noi siamo in coda. Pellegrini diretti alla stessa meta, anche se imbocchiamo rotte diverse. Piste che ci avevano affascinato da piccoli e adesso, come cacciatori sulla preda, non smettiamo di osservarle dal mirino. E in te resiste ancora un turbamento, una domanda che non hai ancora il coraggio di fare. Quando vivi sottoterra per 700 ore, tu sei le 700 ore. Tu sei il tempo. Per un po' sarai libero. Magari in una notte confusa, lontana nel tempo, qualcun altro giocherà con le tue tracce disordinate. Resta il privilegio di un ricordo, di un luogo eterno. Oggi, come fra 100 anni, sarà sempre lì. Dove eri tu, un giorno. Thank you.